Tony Custo, che va! Ciao ciao! F***a quando andiamo sul lago eh! Eh vabbè dai, la prossima volta andiamo sul lago! Mi vuole quello io adesso? Adesso di là! Adesso di là? Adesso di là! Però stai attento che come prendi... Che come prende aria, cazzo, ecco! Egi! Ma no! Vabbè, torna indietro se ti senti... F***a ma non riesci mica vola... No, no, uh, sei in mano! Eh, te l'ho detto cazzo! No, non ero io! No, la molliamo tutto, subito! Mi dico che hai perso un patino! No, no, aspetta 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 aspetta! Come mai è venuto via così? Non lo so! L'arco dio, fortuna che non affoga perché... Metto in bandiera il tutto? Ma sì, lascialo lì! Tanto il vento lo porta da qualche parte eh! Bene! Se no, possiamo anche prendere uno spago, attaccarlo dietro la coda di questo, girare... Ma sì, così ne abbiamo due! No, no! No, girare... No, quando è subito agli alberi è... Hai visto che roba? Innotabile! Cazzo che co***a! Ho superato gli alberi! Te l'ho detto! Te l'ho detto cazzo! Si bestialisce quando...